un pezzo di legno così consumato che non riesci più a prendere fuoco per bruciare l'inferno sono un estrilo muto un pianto seco sangue morta che scorre per le mie vene una respirazione per inerzia persa nel buio un pieno giorno morta sopra terra e non si sentia bella e io gli diciamo che grandi gli occhi hanno parecchi un uomo e lei non capiva la bellezza solo sentia miedo e lei non capiva linda che non capiva che aveva un corazone Muñeca exotica, sonrisa cristallina, eres mi muñeca, io dicia, ven qui muñeca, sonrì, sonrì per me. Ella no quería ser bella, muñeca, y esas mirar, y esas manos. Ella solo quería volar, quería escapar, huir, ellos solo querían jugar, jugar hasta aburrirse, hacer mil juegos con ella, aburrirse, para luego, votar, como una muñeca roja. Ella quedaba mal, tirar, porque ella terminaba, miñeca, conijada en su sala, hasta se patrisa, la serie que llevamos en el aire. ¿Tú pensabas abrir las portes de tu patrisa, a tu patrisa, entré, sonrì, sonrì? Yo pensé deschiré les murs de tu patrisa, ya pensé déchiré les murs de tu patrisa, jusqu'à la rende fragil, como un cristallo. Entrere in un corpo senza pregare le pavere, le pavere, per le voir s'indirne. ma ma in la porta di la porta che te fai la mia e tu fai grazie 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 grazie